Grazie dei fiori Fra tutti gli altri li ho riconosciuti Mi han fatto male, pure li ho graditi Son rose rosse, parlano d'amor 29 gennaio 1951 Sul programma nazionale della RAI La voce di Nunzio Filogamo annuncia per la prima volta il Festival della Canzone Italiana I miei cari amici vicini e lontani, buonasera Dal Salone delle Feste del Casino di Sanremo Trasmettiamo la prima serata del Festival della Canzone Italiana L'evento si tiene a Sanremo, presso la Sala delle Feste del Casino L'orchestra, diretta da cinico Angelini Accompagna 20 canzoni, selezionate fra 240 composizioni Inviate da altrettanti autori italiani Al termine delle due serate Il premio verrà assegnato alla canzone Grazie dei fiori di Saverio Seracini Mario Panzeri e Giancarlo Testoni Interpretata da Nilla Pizzi Grazie a tutti